Volevamo costruire assieme una casa bella e tutta nostra alta come un castello per guardare oltre i fiumi e i prati su boschi silenti tutto volevamo disimparare ciò che era piccolo e brutto volevamo decorare con canti di gioia vicinanze e lontananze le corone di felicità nei capelli ora ho costruito un castello su un'estrema e silenziosa altura la mia nostalgia sta là e guarda fino alla noia ed il giorno si fa grigio principessa dove sei rimasta ora affido a tutti i venti i miei canti arditi loro devono cercarti e trovarti e svelarti il dolore di cui soffre il mio cuore devono anche raccontarti di una seducente infinita felicità devono baciarti e tormentarti e devono rubarti il sonno principessa quando tornerai a tutti i venti i bambini i fiumi i vieni ben paesi a tutti i vieni ben